Grande successo per la nona edizione del Palio dei Bracieri a Pesaro. L'evento svolto a Rocca Costanza ha visto protagonista diverse contrade dei quartieri. Ad aggiudicarsi il Palio 2019 dopo diversi giri è la contrada di Santa Maria dell'Arzilla. La delusione invece di Pantano, che arriva secondo, terzi gli atleti di Villa Fastigi, quarti quelli di Muraglia. Non hanno avuto rivali i corridori giallo-verdi che hanno posato il braciere. Tra le sorprese, il torneo calcio dei bracieri femminile. Una partecipazione di pubblico entusiasmante ad ogni match, centinaia di persone erano presenti per sostenere la squadra delle ragazze del proprio quartiere. Siamo arrivati a questa nona edizione, molto densa di contenuti. Le novità principali sono appunto nei contenuti, quindi abbiamo la gara di freccette, riconfermato il torneo dei cani, abbiamo il basket, abbiamo il torneo di biliardino, sempre più contrade che partecipano rispetto agli altri anni. La differenza sostanziale della gara è che ci sarà un giro in meno, quindi ci saranno solo 3 coppie di corridori che ci correranno anziché 4. Questo è stato fatto per livellare un po' e dare modo anche ad altre contrade di essere competitive, perché più si va sul lungo e più ovviamente quelli fortissimi vincono. Ad aggiudicarsi Miss Palio è stata la contrada di Vismara. Il braciere è andato a Villa Ceccolini, il miglior addobbo a Villa Fastigi, la coreografia a Santa Veneranda, il miglior stand a Candelara, calcetto a Pantano e biliardino a Tombaccia. Anche quest'anno un grandissimo spettacolo, una grande festa popolare. È una festa sempre più giovane, sempre più ragazzi, ragazzini, bambine, famiglie. È la dimostrazione che il Palio è entrato nel cuore dei pesaresi. È una festa della nostra identità, dell'identità anche dei quartieri, anche di grande amicizia e anche un bellissimo spettacolo da offrire ai turisti. Quindi davvero sono molto soddisfatto. È un'edizione sempre più competitiva con corridori fantastici, quindi davvero un grandissimo spettacolo e una grande voglia di stare insieme nella nostra bella città. I will live my life.